Salve gente, io sono Luca e in questo glorioso episodio volevo parlare del modo di dire prenderci la mano. Cosa significa prenderci la mano? Prenderci la mano significa acquisire familiarità con qualcosa di nuovo. Ma facciamo subito un esempio concreto, altrimenti così è difficile da capire. Facciamo finta che un bel giorno vi si rompa il telefono. Facciamo finta che voi questo telefono l'avete avuto per diversi anni, vi siete abituati, vi trovavate bene, però una mattina questo telefono ha smesso di funzionare. Vi siete alzati e il telefono non funzionava più. Allora siete stati costretti a cambiarlo. Avete comprato un nuovo telefono, siete tornati a casa, avete iniziato ad usarlo, però la prima cosa che avete notato è che comunque i menu del nuovo telefono sono disposti in modo diverso. Cioè nel vecchio telefono i menu erano disposti in un determinato modo, nel nuovo telefono i menu sono messi in modo diverso, ovvero il telefono funziona in modo diverso. Per esempio, per fare una cosa col vecchio telefono dovevate seguire determinati passaggi, col nuovo telefono invece dovete seguire una procedura diversa. Volendo fare un esempio estremo, facciamo finta che il telefono nuovo che avete comprato è di una marca diversa e ha un sistema operativo diverso dal telefono precedente. Quindi in questi casi i due telefoni sono piuttosto diversi. Questo non significa che il nuovo telefono abbia meno funzioni del vecchio, significa che voi semplicemente non siete abituati al nuovo sistema, vi dovete abituare. Quindi per esempio facciamo finta che col vecchio telefono per fare una determinata cosa dovevate seguire determinati passaggi, ecco, col nuovo telefono per fare la stessa cosa dovete seguire altri passaggi, un'altra procedura, la procedura è diversa, ma il punto qual è? È che voi col vecchio telefono eravate abituati, col vecchio telefono sapevate benissimo dove si trovavano i vari comandi e avevate acquisito inoltre un certo automatismo, cioè completare i passaggi uno dietro l'altro erano per voi diventati automatici. Quindi voi riuscivate a fare tutto in modo fluido. Che significa in modo fluido? Senza stare a pensarci, senza stare a pensare, oh chissà dov'è quel menu, chissà dov'è quella funzione, non mi ricordo dove si trova quella funzione. Perché usando quel telefono vi eravate abituati o, come diciamo in italiano, ci avevate preso la mano. Che significa ci avevate preso la mano? Significa che avevate acquisito familiarità con quel dispositivo. Col nuovo telefono invece non avete ancora familiarità e quindi ci dovete ancora prendere la mano. Questo non significa che col nuovo telefono non riuscite a fare niente oppure non riuscite neanche a scrivere un messaggio, no, attenzione, significa che per fare una determinata cosa vi serve più tempo. Perché? Perché dovete pensare, cercare di ricordarvi dov'è un menu, dov'è il comando, eccetera, eccetera. Quindi col nuovo telefono non siete ancora nella fase in cui tutto è per voi automatico e riuscite a fare le operazioni in modo fluido. Al contrario, all'inizio probabilmente usate il telefono in modo macchinoso, ecco, in italiano diciamo in modo macchinoso. Che significa in modo macchinoso? Significa con delle interruzioni, non in modo fluido, con delle interruzioni perché magari dopo aver aperto un menu dovete pensare dove si trova una determinata funzione, poi vi rendete conto che in realtà non è come nel vecchio telefono, la funzione non è lì, dovete andare in un altro menu e quindi perdete tempo. Poi magari riuscite a fare le stesse cose che facevate col vecchio telefono, magari il telefono nuovo ha anche funzioni aggiuntive, però siete voi che non ci avete ancora preso la mano e quindi non siete abituati. Quindi una persona che non ci ha preso la mano, diciamo che di solito procede in modo più lento, ci mette più tempo a fare le stesse cose. Ecco, allora poi magari un vostro amico, una vostra amica vi chiede: allora come ti trovi col nuovo telefono? Ti piace? Voi le potete rispondere: beh, piacermi mi piace, solo che non ci ho ancora preso la mano. Oppure: sì, piacermi mi piace, solo che ci devo ancora prendere la mano. Ecco, io ho fatto l'esempio del telefono, volendo si potrebbe prendere in considerazione il caso di una persona che scarichi un programma inteso come software. Ecco, magari una persona interessa un determinato programma, un determinato software, cosa fa? Lo scarica e inizia ad usarlo. Magari facciamo finta che questa persona fosse abituata a un altro programma simile, ecco, allora nell'usare il nuovo programma la persona potrebbe incontrare delle difficoltà. In che senso? Nel senso che magari nell'altro programma i menu erano disposti in un altro modo, le funzioni venivano chiamate con altri nomi, ecco, quindi la persona si deve abituare al nuovo sistema. Quindi se qualcuno le chiede: allora come ti trovi con quel programma? Questa persona può rispondere:
Ma guarda, ti dirò, ci devo ancora prendere la mano. Che significa? Significa che questa persona non è ancora in una fase in cui le operazioni le sono diventate automatiche. Come nell'esempio del telefono, la persona magari entra in un menu cercando una determinata funzione, ma in realtà quella funzione si trova sotto un altro menu. Volendo fare anche un altro esempio, si potrebbe fare l'esempio di una persona che è abituata al cambio automatico, quindi ha sempre usato macchine col cambio automatico, magari guida da 20 anni e ha sempre guidato con macchine col cambio automatico. Magari questa persona un giorno inizia a guidare una macchina col cambio manuale, ecco, probabilmente questa persona ci metterà un po' a prenderci la mano, che significa che probabilmente all'inizio procederà in modo meno fluido, perché non è abituata a usare il cambio manuale. Diciamo che di solito prenderci la mano viene usato rispetto a dispositivi elettronici, meccanici, eccetera, eccetera, non rispetto a una situazione. Quindi se c'è una situazione nuova per voi, dovete dire mi devo abituare, non ci devo prendere la mano. Certo, potete dire ci devo prendere la mano, ma comunque di solito prenderci la mano è riferito a dispositivi meccanici, elettronici, insomma avete capito, telefoni, computer, macchine, macchinari, eccetera, eccetera. Ecco, diciamo che ci tenevo a fare questo video perché sinceramente l'espressione prenderci la mano non è troppo trasparente, perché sinceramente se uno analizza le parti separatamente, cioè prenderci la mano, è strano perché si dica prenderci la mano, ma in sostanza vuol dire prendere familiarità, o ancora meglio, come diciamo in italiano, acquisire dimestichezza. Che cos'è la dimestichezza? La dimestichezza in questo caso è la competenza intesa come capacità di applicare determinati automatismi. Perché i dispositivi sono facili da usare per noi? Perché siamo abituati, sappiamo come funzionano e con la pratica ci abbiamo preso la mano. Ecco, spero che sia tutto chiaro, che questo video vi sia piaciuto. Detto ciò, vi saluto.